Ciao amici, ben ritornati in questo nuovo video. Oggi farò di nuovo un disegno, ma questa volta è un disegno speciale. Avrà solo questi colori, questi 4 colori qua. Allora, iniziamo e vediamo che fine farà il nostro disegno. Beh, questa è la fine che ha fatto il mio disegno. È molto rosa e viola, ovviamente. Vi ricordo che potete iscrivervi al mio canale, per favore, e lasciare un mi piacino. Ciao amici, al prossimo video!